Eccoci qua amici della Muay Thai. Allora, mi avete richiesto un video sulla guardia, specificandomi le differenze con la guardia da pugilato. Allora, innanzitutto è importante, vediamo la guardia da pugilato, abbiamo qua il maestro Grifa che ci aiuta e vediamo nel dettaglio cosa serve, perché la guardia da pugilato è fatta in una certa maniera, perché quella da Muay Thai è completamente diversa. Ok, intanto quello che vedete che il maestro Grifa ha fatto la guardia da pugilato, dopo ve lo faccio girare, e Muay Thai, Muay Thai, Muay Thai, Muay Thai, e vedete che la guardia di Grifa protegge il fegato, protegge il mento, il busto è chinato in avanti, quindi non si cura minimamente della parte superiore del capo, perché nella parte superiore del capo nel pugilato non si può colpire, quindi non può arrivare un colpo qui, è impossibile che arrivi un colpo qui, mentre nella Muay Thai sì. Quindi vedete me che invece del pugilato c'ha il mento, se lo protegge, però come vedete si protegge più che altro dai colpi circolari e ha la testa un po' più in su, per il semplice fatto che sa che qui possono arrivare i gomiti e quindi comunque deve avere una postura, non può essere abbassato come il maestro Grifa, che invece è preoccupato solo e esclusivamente di proteggere il corpo, la spalla che gli protegge il mento e i pugni e la guardia tradizionale della box, perché è preoccupato di non prendere colpi da qui fino a qui, perché sopra e dietro la nuca, sopra la nuca e comunque nelle parti in cui invece i gomiti possono arrivare non è minimamente preoccupato. Se vediamo, andiamo nel dettaglio e facciamo venire un'altra guardia lunga da Muay Kao. Ok, vedete che Chiara ha la guardia lunga, Chiara è più alta di Mac Sok. Vedete che lei perché ha la guardia lunga? Perché appunto sfrutta la sua lunghezza per proteggersi dai gomiti. Allora vedete che lei non è molto preoccupata di proteggersi questa parte come lo era prima Grifa per il pugilato, ma è più preoccupata di proteggersi la parte alta. Dritti sti cazzo di gomiti anche. I Muay Thai hanno questa tendenza a tenere il pugno così perché sono pronti per il clinch. Noi prediligiamo invece un'impostazione che è una via di mezzo tra il pugilato e la Muay Thai, perché vogliamo anche mettere i pugni, quindi il pugno dritto, non così come... Possiamo muoverci in questo senso quando vogliamo andare poi a fare clinch, ma no, in questo momento non l'abbiamo ancora deciso, quindi teniamo i pugni pronti per picchiare. Quindi, Mac, tu fai il blocco. Eccolo lì, vedete che il fianco, lei se lo protegge perché la guardia è alta, perché, ok, cap. La guardia è alta perché lei non si stai sempre in guardia, non si sta preoccupando con le braccia di proteggersi qui, perché qui lo protegge, alza le gambe, fa il blocco, lo protegge con i blocchi, quindi non c'è questa preoccupazione, quindi il busto dritto perché è più facile vedere i gomiti, è più facile schiviare i gomiti, le mani alte perché appunto ci proteggono la faccia, perché la parte bassa la proteggiamo con le gambe, quindi con i blocchi. Adesso andiamo a vedere su Mac che è più piccolino, porta tu un gomito, Mac. Lui che è più piccolino non è riuscito con la guardia lunga, ma non ci ha neanche provato, essendo un campione ed avendo tanta esperienza, perché sa già che è più piccolo e quindi le sue leve rispetto a prima, Mac, lei è più alta, quindi lei ha la lunghezza dalla sua parte, può usare più facilmente la guardia lunga. Adesso di nuovo, Mac, guardia, metti in un ginocchio. Mac, rispondi anche col ginocchio. Lei ha le ginocchia anche per rispondere, perché è più lunga, lo tiene lontano e può mettere anche le ginocchia, quindi per questo non è minimamente preoccupata di difendersi e di mettere le braccia vicino alla protezione degli organi, quindi fegato e milza. Perché? Anche perché se si china come era prima Grifa non può sparare subito la ginocchiata, e quindi l'impostazione della guardia è molto condizionata da quello che poi noi vogliamo fare. Quindi in questo caso ci dobbiamo sempre ricordare che innanzitutto, se siamo più alti del nostro avversario, possiamo prediligere la guardia lunga. Rifacciamo la guardia lunga ancora una volta per chiarezza. Mac. Questa è la guardia lunga che tiene a distanza. Adesso metti tu, invece, se siamo un po' più piccolini,
le mani a protezione per i gomiti, a protezione della faccia. So, no, Chiara so, Chiara so. Ok, Mac, cau đuổi, Chiara so, cau. So, Chiara so. Ciao. Ecco, come vedete anche Mac comunque, avendo questa guardia non lunga, ma riesce a difendersi dai gomiti e rispondere con le ginocchia. Ripeto, cosa che se fosse con il busto avanzato e impostato per il pugilato difficilmente riuscirebbe a fare, perché dovrebbe cambiare impostazione e equilibrio e poi lanciare le ginocchia. Quindi, ricapitolando, vogliamo ancora dare un qualcosa in più, lo facciamo girandoci, vedendo di fronte a voi, così lo vedete meglio. Ok, ecco Mac Payak lo vedete adesso in guardia normale, guardia un po' più lunga. Come vedete che ha anche aperto le mani proprio perché cerca di controllare l'opponent che si sta avvicinando verso di lui, quindi non ha minimamente block, non ha minimamente block, sai, block qua, block. Non è preoccupato minimamente con le mani di andare a proteggere il corpo, perché sa, block, che a proteggere il corpo saranno le sue gambe, le sue tibie, e quindi lui è più che altro preoccupato per proteggere la parte superiore, quindi la faccia. E quello che anche vi potrà stranire è la guardia aperta. Vedete che la sua guardia aperta è dentro, perché? Innanzitutto perché vuole avere una buona visibilità, e poi perché vuole essere pronto per mettere i gomiti in un eventuale attacco di pugni, perché se c'è un attacco di pugni significa che abbiamo ridotto la distanza, e quindi lui, essendo uno specialista, in tutti i suoi match ha fatto quasi la maggior parte dei match vinti per KO di gomito, quindi la sua specialità è quella di attendere l'attacco dell'avversario, trovare il tempo, entrare col gomito e fulminarlo, e questo spiega la sua guardia. Adesso vediamo una guardia un pochino diversa, che è quella di Chiara, che è più impostata da Muay Kao. Kopun Kap, Mac. Allora, adesso la vedete senza avversario, vedete che una mano è più avanti, girati un pochino di qua per vedere bene la guardia, una mano è proprio più avanti, perché lei, essendo più alta, in questo caso era confrontata a Mac Payak, gli capita spesso di essere più alta della sua avversaria, e quindi innanzitutto predilige il fatto di poter tenere la distanza con il braccio davanti. Anche qui non si preoccupa della parte del tronco, perché la difende con i blocchi. Nel caso in cui va alla corta distanza, chiude anche lei sulla parte superiore, quindi stesso discorso, e anche qui, anche su questa guardia, perché se c'è un attacco basso comunque lavora con i blocchi. Allora, facciamo ancora vedere una peculiarità, che è quella della parte dello stomaco. Nel caso in cui, come ho detto prima, la guardia, tanti dall'Occidente vedono questa guardia aperta e la pensano come una guardia scoperta. Nel caso in cui lui riceve un colpo dritto alla faccia, vedete che si copre con un guanto, e con l'altro anche lì cerca la distanza, cioè cerca di tenere distante l'avversario. Pugno allo stomaco, toitong. Pugno allo stomaco, vedete che lui non si preoccupa minimamente di coprirsi lo stomaco, perché se lo copre con gli addominali, cioè ha gli addominali preparati per tenere le ginocchia, e con gli stessi addominali tiene anche i pugni allo stomaco. Ecco perché, oltretutto, questo è un pugno dritto, quindi comunque non va a toccare gli organi, e di conseguenza lo riesce a tenere con gli addominali. Di nuovo metti toitong Chiara, toitong Chiara, toitong Chiara, toitong, toina. Ok, Laikeng, avvicinatevi. Vedete perché essendoci il clinch, questo spiega perché le braccia sono già aperte e c'è quello spazio in mezzo. Ricominciate, state in guard. Kai, Laikeng, kai. Vai. Kai. Vedete che quando arrivano vicino devono entrambi essere pronti, perché so.
Chiara Toy, Mac Sok. Vedete che lei cerca di mettere un pugno, lui entra già col gomito, Sok, loco like Kang, pam. E poi dopo lui, ovviamente dopo il primo pugno, a cui risponde o con un gomito o cerca di andare in clinch, ovviamente dopo il match si sposta in clinch. Questo spiega perché non riescono a tenere una guardia come quella del pugilato, perché non sarebbe efficace, e soprattutto spiega perché qualcuno si chiede perché c'è questo spazio in mezzo alla guardia. Lo spazio si chiude anche quando arriva il pugno, come avete visto, si protegge, però tendenzialmente le mani un po' più aperte, le braccia un po' più aperte sono un preludio a quello che sarà una parte importante del match, che è la parte in clinch. Ricominciamo, facciamo vedere l'ultima volta. Allora, Toi Tong, Chiara Toi Tong. Lui non si preoccupa minimamente. Al limite a lungo, ok, Sok, bella Sok, Mac, Sok. Lei nemmeno si preoccupa perché è più lunga. Sok, dopo va in clinch, Pam, Sok, loco pam. Eccolo qua, sono entrati in clinch. Ok, grazie. Copun cap, maestro Griffa, Copun cap. Ragazzi, speriamo di essere stati chiari. La guardia è una cosa molto importante, e se guardate la guardia dei Nak Muay, della Muay Thai, con l'ottico del pugilato, vi fate ingannare dal fatto che magari vedete dei buchi, e insomma nel pugilato siete sempre addestrati, no? A cercare i buchi per colpire, mentre questi buchi che vi sembra di vedere in realtà sono delle trappole dove potreste cadere. Quindi se arrivate dal pugilato o dalla kickboxing, il fatto che il maestro Griffa sia qua testimonia il fatto di quanto valore noi diamo al pugilato, tantissimo, e al know-how del pugilato legato alla Muay Thai. Però attenzione, perché il pugilato da usare nella Muay Thai è completamente diverso. Bisogna tenere conto di fattori che sono completamente diversi dalle dinamiche del pugilato, e quindi guardate questa guardia non facendo la faccia, avendo un atteggiamento critico dicendo ma hanno la guardia aperta questi, a parte il fatto che non esistono più i thailandesi di una volta che stavano proprio con le mani così, questi non esistono più, però comunque ci sono degli spazi importanti che sembrano degli spazi dove possono entrare le braccia, in realtà, ripeto, sono delle trappole in cui magari chi arriva dal kickboxing o dal pugilato cade e finisce poi per prendere dei gomiti, per finire in clinch, e quindi per finire in quella parte della gara, del match, dove loro sono più bravi, perché è chiaro che chi viene dalla Muay Thai è più bravo nel clinch, è più bravo nell'utilizzo dei gomiti, ovviamente, perché nel pugilato non c'è il clinch, non c'è l'utilizzo dei gomiti, così anche nella kickboxing. Quindi quando vedete una guardia di un Nak Muay, non chiedetevi perché ci sono i buchi, cioè non ridete perché ci sono i buchi, ma chiedetevi perché ci sono i buchi e quei buchi che cosa nascondono dietro quei buchi, e non vi fate neanche l'illusione di trovare il fegato facilmente perché lo vedete scoperto, perché vedete le braccia su, perché anche quello è coperto o dalle gambe o comunque dal fatto che ci sono le ginocchia con cui cioè le gambe di quei block o le ginocchia, o semplicemente perché sanno proteggersi grazie agli addominali e quindi indirizzare il vostro corpo sulla parte degli addominali piuttosto che sugli organi. Questo fa parte delle tecniche di Muay Thai, e a conclusione dico, per chi avesse ancora dei dubbi sul fatto che la guardia nella Muay Thai è particolare e diversa, si ricordi che è uno sport completamente diverso, e quindi è fondamentale che la guardia, se voi venite dal pugilato, che la guardia del pugilato sia stravolta e sia adattata alla guardia dello sport che andate a fare, quindi in questo caso della Muay Thai. Iscrivetevi al mio canale, non fate gli stronzi. Se vi piace il video, se non vi piace non iscrivetevi, ma se vi piace il video mettete click, dopo vi metto il quadretto sotto se riesco, non è detto che ci riesco ma ci proverò, e vi potete iscrivetevi al mio canale. Se vi piace il video e avete delle richieste fatte, vedete che tutte le richieste di quelli iscritti al canale le accontento tutte, e quindi se avete dei dubbi, avete le cose che volete che dico, io 4 cazzate le sparo sempre volentieri. Viva la Muay Thai, fate i bravi, ciao. Mac, my non, Mac, sawadee up. Si era quasi addormentato. Questa è la bellezza dei thailandesi, se gli lasci 5 minuti senza fare niente si addormenta. Ciao, fate i bravi.